I bambini che giocano, un giorno perdoneranno se presto ci togliamo di mezzo. Perdoneranno un giorno? Ma la distorsione del tempo, il corso della vita deviato su false piste, l'emoragia dei giorni, dal varco del corrotto intendimento, questo no, non lo perdoneranno. Non si perdona a una donna un amore bugiardo, la meno paesaggio d'acqua e foglie, che si squarcia svelando radici putrefatte, melma nera. Da amore non esistono peccati, esistono soltanto peccati contro l'amore, e questi no, non li perdoneranno. Buongiorno Grazie a tutti